Eccomi di nuovo con una tastiera meccanica marca Acco come l'ultima volta, e ve l'ho anche mostrata nel precedente video. Solo dalla copertina, poi ve la mostro meglio sicuramente dopo, si intuisce che si tratta di un modello decisamente particolare. Infatti questo gioiellino si chiama PC75B Plus Year of Tiger, me lo sono ricordato tutto. Nome abbastanza lungo ma che dà già delle indicazioni. Insomma, non un classico nome in codice come quello di Sony. L'involucro in cartoncino ve lo mostro meglio qui. Caspita, comprerei il pezzo solo per questo decoro. E anche il retro è decisamente bello. La confezione, com'è? È la solita di Acco, quindi nulla di speciale. Poi, vediamo cosa c'è all'interno della confezione. Libretto delle informazioni in cinese e inglese, con tanto di illustrazioni. Ecco, sì, ve lo dico già subito, tanti discorsi li salto perché diverse cose l'ho già dette nel precedente video dedicato a Acco. Mi dà fastidio ripetermi. Al limite andate a vedere appunto la recensione della 3098B, giusto per completezza su alcune cose. Ricevitore wireless 2.4 GHz e se potete usare questa trasmissione anziché la simile Bluetooth sarebbe meglio. Poi il cavo è dozzinale ma esteticamente bello, connettore placcato in oro, simulato naturalmente, con insomma le rispettive protezioni in plastica. Infine estrattore per i copritasti, io avrei aggiunto anche l'estrattore per gli interruttori ma beh, poco importa, neanche in quell'altra Acco era presente. Allora, intanto che la smonto vi dico per cosa sta la sigla PC75, più che altro PC perché il numero 75 sta chiaramente per il formato, 83 tasti. Comunque, in Acco si parla di PC per quando la tastiera è il più possibile realizzata in policarbonato, che va a sostituire l'altro tipo di materiale più utilizzato nelle tastiere, ovvero l'ABS, la comune plastica. Il policarbonato perché è vantaggioso qui? Perché è più duro, è più spesso e traslucido per un migliore effetto dei LED per quando l'illuminazione è attiva. Year of Tiger, l'anno della tigre. Questo è l'animale zodiacale per il 2022. Il capodanno cinese, naturalmente. Il copritasto backspace lo rappresenta in pieno, direi. Gli altri hanno dei disegni che caspita, attraggono proprio e non c'è da dire altro, direi, cioè, giusto da guardare. E ecco, per essere magari ora più tecnico, posso dire che il materiale è il PBT, lavorato in una buona maniera, non ottima perché con l'estrattore 2-3 copritasti si sono leggermente rovinati, ma insomma sottigliezze comunque. Giusto per curiosità, per più maniaci, il profilo è JDA con stampa sublimazione termica. Queste sono le dimensioni e si ha un peso su per giù su 1 chilo. Tiger, forse anche per questo motivo. Gli interruttori sono lubrificati e caspita se si sente la differenza.
Fino ad ora non avevo mai provato questa impostazione e adesso non saprei come farne a meno. Se anche voi avete degli interruttori e non sono belli appiccicosi, rendeteli appiccicosi e ve lo consiglio vivamente. Su questa Ear of Tiger potete optare su questi 3 tipi. I più esperti, vedendo questi dati, sapranno magari scegliere, poi la soluzione migliore è provarli. La pratica viene prima di tutto. Io e Silver sono tutti e 3 lineari e perciò apprezzati da molti sicuramente. Dal PCB si levano come dei petali, non so che similitudine posso fare. Non occorrono 2 mani per estrarli, una che tiene lo strumento di rimozione e una che tiene la tastiera. Oltre a questo smontaggio non sono andato, la costituzione della PC75 è più complessa rispetto al solito, è composta da vari strati di ottima fattura e non sto qui a spiegarvi componente per componente, sappiate solo che lo smontaggio io non ve lo consiglio proprio perché ci sono diversi pezzi e probabilmente qualcosa va a rovinarsi quando è così, a meno che non dobbiate sostituire la batteria, aperta parentesi 3000 mAh. Chiusa parentesi, oppure magari siete estremisti perché desiderate, non lo so, una personalizzazione. La PC75B Plus la si trova in 3 configurazioni, Black e Silver, Blue on White e poi quella che vi ho mostrato in questo video. Ricordatevi però che quest'ultima è un'edizione limitata, chiaramente direi, visto che è dedicata a un arco di tempo. In descrizione vi lascio naturalmente il link per un eventuale acquisto e per voi mi sono fatto dare un codice sconto da applicare sul giovane negozio tedesco. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate e questa volta ho lasciato la sezione aperta visto che quasi sempre la devo disattivare, ma questa è tutta un'altra cosa da dire magari in un video interamente dedicato. Se vi va di sprecare un secondo della vostra vita, il mi piace per me è molto importante per supportare la mia attività, così ho più possibilità di portarvi nuovi contenuti con codici sconto. A presto!